Quinta corsa dall'Arcoveggio, una prova per 4 anni che non abbiano vinto 2000 euro in carriera. Sono rimasti in 10 dopo i 3 ritiri, 1 Gregory Vez, 2 Galipetral, 3 Glitter RL, 4 Gangster Zan, 5 Grido d'Amore, 8 Greg di Girifalco, 9 Junipero Baba, 11 Gintonica S, 12 Gufo RL, 13 Gatto Pardo Baldo. Favori equidivisi tra Galipetral e Grido d'Amore in chiusura. Macchina che inizia a prendere velocità. Sono partiti. Sbaglia Galipetral. Al comando Glitter RL nei confronti di Gangster Zan, poi Grido d'Amore. Numero 2, quindi alla corda Gregory Vez. Galipetral squalificato. Glitter RL al comando sulla prima piegata, guadagna anche un po' di terreno su Gangster Zan che rimane secondo, avanti a Grido d'Amore. Numero 12, Gufo RL Gregory squalificato. Vez è rimasto allo scoperto invece Junipero Baba. Poi ancora Greg di Girifalco con via via gli altri. Si vanno a completare i primi 400 metri con Glitter RL che riprende in mano, fa una frazione molto lenta, 31,7 i primi 400 di gara. Glitter in vantaggio, Junipero allo scoperto, in corda rimane Gangster Zan, Grido d'Amore va a fare la seconda pariglia alle spalle di Junipero Baba, quando i primi 600 metri se ne sono andati in 48,5. Glitter RL al comando nei confronti di Junipero Baba. In seconda posizione alla corda è sempre Gangster Zan, in seconda pariglia Grido d'Amore che precede Gatto Pardo Baldo, poi Gintonica S. 800 metri in 1,4 per il battistrada che prosegue indisturbato leader. Junipero Baba stappato al largo, in corda rimane Gangster Zan, a contatto Grido d'Amore, Gatto Pardo Baldo, in corda Gregory Vez. Chilometro in 1,19,5 per Glitter RL che prosegue in vantaggio e ora prova ad allungare. Sempre con coraggio al suo esterno Junipero Baba che si avvicina, poi Grido d'Amore che scatta in terza ruota. 400 dal palo, una frazione in 15,1 per la retta di là, Glitter RL ancora in vantaggio, Junipero Baba sempre al suo esterno, Grido d'Amore che scatta in terza ruota. In corda Gangster Zan, cerca spazio Gregory Vez, quando siamo a 250 dalla conclusione, in vantaggio Glitter RL, ha sbagliato Junipero Baba, c'è l'attacco di Grido d'Amore, Glitter in vantaggio, ci prova Grido, al largo finisce bene Gatto Pardo Baldo, insiste Grido d'Amore, si difende Glitter RL, testa a testa tra Glitter e Grido, Glitter RL si difende da Grido d'Amore. Al terzo posto Gatto Pardo Baldo, 1,17,9 cost to cost di Glitter RL. Antonio Castiello in salchi per il training di Massimo Compagno e i colori dello stesso Massimo Compagno. Il 4 anni da Victor Joe e Marlis RL coglie la sua prima vittoria in carriera, percorso di testa vincente. Al secondo finisce Grido d'Amore, al terzo Gatto Pardo Baldo.